buongiorno a tutti amici di Radio Rossonera, ben ritrovati qui sul nostro canale. Questo è Mattino Milan. Buon venerdì, buon inizio di weekend da parte di Enrico Boiani. A farmi compagnia questa mattina e a fare compagnia a voi c'è Beatrice Sarti. Ciao Bea. Ciao a tutti e buongiorno. Allora Bea, dobbiamo parlare di un pochino di questioni quest'oggi perché naturalmente proprio in questi minuti, perché quando starete vedendo il video o le squadre stanno per scendere in campo o saranno già scese in campo, il Milan torna appunto a giocare l'amichevole contro l'Entella, soprattutto per rimettere in moto Ardon Yashari. La commenteremo durante l'Hunch Press, faremo il punto anche poi durante il tour sulla gara comandata, se appunto Ardon avrà giocato. Diciamo che l'obiettivo principale è quello, no? Rimettere in moto lo svizzero. Bisogna parlare di una spruzzatina proprio leggera di mercato, che poi affronteremo anche questa meglio durante il talk, ma soprattutto le parole nella notte di fatto a CBS di Christian Pulisic, che sono il vero piatto forte. Prima di iniziare, Bea, però noi dobbiamo fare un invito classico, che siccome quando conduce Simo lo faccio io, oggi che conduco io lo devi Lo fare fai tu. tu. Dai. No, hai ragione. Hai ragione, vi invitiamo, se vi fa piacere, a iscrivervi al nostro canale perché è gratuito, quindi iscrivervi è assolutamente gratuito, mettere like anche e lasciare un commento anche. Non è gratuito l'abbonamento, però è veramente un piccolissimo contributo perché vi ricordo che gli abbonamenti a TV, app, costano molto di più che l'abbonamento a Radio Rossonera e quindi se vi fa piacere abbonatevi, anche perché potrete scrivere i commenti con un fantastico badge con il diavoletto rossonero, quindi voglio dire è un po' un trademark. Perfetta, Bea, sei stata perfetta, sei stata molto più brava di me, sicuramente il nostro Quello ascoltatore è va impossibile. accolto maggiormente il tuo invito rispetto al mio, ma insomma capisco. Allora, dicevamo, l'amichevole, ok, stanno giocando, staranno giocando, stanno per giocare, avranno già giocato, insomma la commenteremo. Il mercato, ci sono due nomi che tra ieri e oggi diciamo la fanno un pochino da padrone, e sono quello di Franculino del Midtjylland, il nome della squadra, fatico a pronunciarlo, e così un po' a sorpresa ieri sera Sport Italia ha lanciato l'indiscrezione di Gabriel Jesus, ma ne parleremo appunto principalmente durante il talk. Arriviamo al dunque, alle parole di Christian Pulisic, perché ha affrontato un pochino di temi. Partiamo da questo, no, non è questo, è questo qua. Ecco, la prima dichiarazione, una lunga intervista a CBS Sports nel quale ha parlato di vari temi, tra cui naturalmente del Milan. Partiamo con la prima questione, che è quella legata alla nazionale, sosta, non sosta, convocazione, non convocazione, eccetera. Queste sono le parole di Chris. Parlando con le persone del Milan, ma anche quando ho lasciato la nazionale, abbiamo avuto buone conversazioni. Non credo fosse giusto per me andare in nazionale e giocare lì la mia prima partita. Voglio solo assicurarmi di avere il tempo giusto per prendermi cura di me stesso e controllare che il mio bicipite femorale stia bene, permettendo ad altri di prendere il mio posto. Quindi penso che sia stata la decisione migliore per tutti in questo momento. Ecco, Beh, mi meno sembrano. male, poi ti lascio parola, Bea, che ha parlato lui, perché stava diventando una situazione un pochino troppo da dito puntato, tutti che puntano il dito a tutti gli altri, il Milan verso gli Stati Uniti verso il Milan, di mezzo Pochettino che quando fa le dichiarazioni ogni tot butta lì la frasetta, aveva un problema rimediato come sempre col suo club, insomma ha parlato lui, ha detto che è stata la decisione giusta, bene così mi verrebbe da dire. Sì, assolutamente, mi sembra che abbia chiarito un po' la situazione, poi sulle battutine, sul fatto che il giocatore arriva con un problema. Ragazzi, è ovvio che i giocatori la maggior parte del tempo lo trascorrono con le squadre di club. Io infatti quando un giocatore si fa male durante l'allenamento della nazionale mi fa ridere quando leggo si è fatto male in nazionale, colpa della nazionale. La colpa è altrove, ad esempio quello che è successo a Pulisic, lì è la nazionale, perché lui quella famosa partita
della scorsa sosta nazionali, dato che non stava benissimo, non doveva giocarla e infatti si è fatto male durante la partita, l'ultima degli Stati Uniti. Allora lì ok, però è ovvio che i giocatori trascorrendo più tempo con le squadre di club il rischio è molto più alto che si facciano male nella squadra di club, magari arrivano in nazionale un po' stanchi, però sono cose che sono sempre successe. Ha fatto bene lui a parlare, lui è il giocatore più importante degli Stati Uniti, quindi è ovvio che farà sempre discutere quando non andrà in nazionale, ma mi sembra che in questo momento c'erano tutte le motivazioni per restare a Milanello, quindi. Direi di sì, Bea. Sull'infortunio ho specificato anche altre cose. Quando succede così frustrante, ti vengono in mente tutti quei pensieri, perché proprio adesso le cose andavano bene all'inizio della stagione. Per fortuna non credo sia la cosa peggiore che potesse capitarmi. Sono stato fuori un paio di settimane, ora sono già tornato, quindi sono fortunato che non sia andata peggio di così. Cerco di vederla da una prospettiva positiva. Come calciatore, i momenti in cui sei infortunato e non puoi giocare nel fine settimana sono i peggiori per noi. Lavoriamo duramente per cercare di mantenerci in forma, di essere disponibili il più possibile e quei momenti possono essere davvero difficili perché vorresti solo tornare in campo e aiutare la squadra, è davvero dura, sei sul lettino del fisioterapista a guardare la tua squadra che si allena, è una situazione difficile, ma penso che sia proprio quella sensazione a spingerti a voler tornare il più velocemente possibile. È stata dura, ma ora sono tornato e mi sento molto, molto meglio. Questo Bea perché anche in un'altra dichiarazione Pulisic ha anche parlato delle, ovviamente l'intervista completa la troverete anche sul sito di Radio Rossonera www.radiorossonera.it, ha parlato anche delle pressioni che ci sono, che sia si mettono loro come giocatori a livello di obiettivi, sia poi arrivano dall'esterno, soprattutto nei grandi club. Fa capire che sto ragazzo davvero quando non riesce a giocare non la vive benissimo, sia che sia diciamo per infortunio, sia che sia poi per scelte, no? Ricordo l'anno scorso c'era stato un periodo in cui faceva un po' il centrocampista, ogni tanto stava fuori e non la viveva benissimo e questo infortunio l'ha vissuto più o meno allo stesso modo. Sì, poi io credo che Pulisic sia stato in carriera sfortunato dal punto di vista degli infortuni, perché al Milan comunque è rinato, no, da questo punto di vista, perché quando è arrivato avevamo tanti dubbi sulla sua tenuta fisica, guardando anche il suo curriculum infortuni, no? E quindi avendo vissuto quei periodi difficili quando non era al Milan, è ovvio che quando si fa male, secondo me, gli tornano anche certi tipi di pensieri, no? Anche perché qui le cose sono sempre andate bene, a parte qualche piccolo stop, però insomma, queste sono cose di routine. Però lui essendo stato un injury prone, perché prima di arrivare al Milan di fatto lo era, no? Era un giocatore che si faceva male molto spesso, stava fuori spesso. Quindi immagino che nella sua testa, no, quando parla di pensieri, per me sono un po' questi. Arriviamo al dunque, Bea, dai, via la maschera, giù la maschera, via. Ha parlato di scudetto? Basta, esatto, basta quisquiglie, dai, su. Se non vincere lo scudetto renderebbe la nostra stagione negativa, è il nostro obiettivo, sicuramente. Non Oh, voglio. Cosa? oh, finalmente. C'è qualcuno che lo dice. È il nostro obiettivo, sicuramente. Non voglio vederla dal lato negativo, come sarà se non vinceremo. Faremo del nostro meglio, verremo giudicati partita dopo partita. Ci sono state stagioni in cui non ho vinto niente, ma abbiamo fatto tante belle cose. Quando vinci quel trofeo, ma quando vinci quel trofeo non c'è nulla come ciò, vuol dire che il lavoro viene ripagato. E signori miei, è giusto, finalmente qualcuno che alza un po' l'asticella dell'obiettivo. Che non significa dire dobbiamo vincere lo scudetto, se non vinciamo lo scudetto è uno schifo totale, non va bene niente, è un disastro, è un fallimento, eccetera. Ma che sia invece l'obiettivo, poi puoi andarci vicino, vicinissimo, raggiungerlo, puoi dover mollare tutto perché non ce la fai, però che sia l'obiettivo, che tutti devono avere in testa quella cosa lì, perché poi più l'obiettivo è alto e più le tue aspettative sono alte e quindi lavori per avvicinarti all'obiettivo e più i risultati saranno migliori. Anche quando il Milan è tornato in Champions League, Maldini, Sì, sì. Massara parlavano di dobbiamo puntare ai primi posti
perché se punti al quarto rischi di finire quinto o sesto. Se punti al primo, magari invece, se le cose vanno male, finisci secondo o terzo. Bisogna averla questa mentalità No, ma io così alta. capisco Allegri che protegge per me l'ambiente quando parla così, perché poi dentro lo spogliatoio quello che si dicono lo sanno loro, come è giusto che sia. Quindi capisco Allegri che protegge l'ambiente, lo spogliatoio e tutto, però è ovvio che, cioè, una squadra come il Milan, un club come il Milan, non può dirti, ma il nostro obiettivo è il quarto posto, ma poi un giocatore, no? Ma che motivazioni può avere a dire il nostro obiettivo è il quarto posto, va bene così? È ovvio che il Milan deve, ecco qui c'è l'obbligo, il Milan deve tornare l'anno prossimo a giocare la Champions, però l'obiettivo è giusto che Pulisic dica è il primo posto, perché è giusto, perché tu devi combattere per il primo posto. Poi è ovvio che non è un disastro totale, il disastro totale è stato l'anno scorso, quello è un disastro totale. Però non penso che un giocatore si ritenga soddisfatto, cioè alla fine la carriera dei giocatori non è lunghissima. E se tu, Pulisic alla fine se ci pensi, da quando è al Milan, un anno è arrivato ottavo, l'anno prima è arrivato secondo, però tra mille lo sappiamo. È ovvio che se quest'anno arriva quarto e basta, non penso che dica, ah beh, che bell'anno, sì, e l'anno scorso è stato peggio, però sai, se vince lo scudetto magari cioè, l'andata è un po' meglio, no? Direi di sì e penso anche che Christian, per come sta bene qua, voglia anche regalarsi proprio una soddisfazione importante dal punto di vista sportivo qua, perché ha parlato anche di Italia, ha parlato del fatto che sta molto bene, che batte Londra. Ora io non so se tipo la compagna di Tonali è d'accordo con questa formazione, però Christian Pulisic ci ha detto che è così, secondo lui, e poi ha Ci parlato con mancherebbe. anche un pizzico di invidia, secondo me, di Luka Modric e di come sta arrivando a giocare a 40 anni a Stinelli, ma ha confermato soprattutto che ha regalato l'iPhone a tutti i suoi compagni come rito di iniziazione. Sì. Ha detto, non so se io debba confermarlo, ma sì, questa cosa è successa, non so come è uscita, l'ha detta Santiago comunque. In teoria i nuovi dovrebbero cantare davanti alla squadra, ma quando sei Luka Modric e hai vinto il pallone d'oro e diverse Champions, puoi anche non farlo. E poi non si dice di no a nuovi iPhone. Io sono C'ha d'accordo, tra ragione. l'altro, se Luka Modric volesse fare un salto in redazione, io sono qua, noi siamo qua, Bea, no? Non diciamo di Sì, no neanche noi. Ha se anche detto vuole. che ha cantato Party in the USA di Miley Cyrus Pulisic al suo arrivo, dicendo che molti erano a disagio e in imbarazzo. Io penso anch'io lo sarei stato, non voglio immaginare questa scena in cui Pulisic canta Miley Cyrus. Non so te, Bea, non so. Però sul Non so, fatto di Modric. io sono fan di quando canto le canzoni italiane, quelle da karaoke, proprio quelle, però immagino che, vabbè, Pulisic è statunitense, quindi ci sta. Però prima o poi spero di vederlo cantare una canzone tipo Azzurro, quelle cose lì. Ci Ricordo che sta. di una performance di Tatarusano, se non erro, che cantò una Vedi, canzone vedi. italiana. Ricordo Cioè, questo. oppure Va Maledetta bene. Primavera, cioè quelle cose lì, ecco. Sì, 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 quelle cose lì che piacciono a te. Va bene, siamo arrivati in fondo con questo episodio, con questa puntata di Mattino Mio. Voi però non, cioè, restate con noi, ci fermiamo solo un attimo perché poi alle ore 13 c'è Lunch Press, quindi mi raccomando seguiteci in diretta, si starà giocando ancora, sarà appena terminata la partita l'amichevole di questa sosta in cui Pulisic tra l'altro sarà in campo, ci sarà in campo naturalmente a Yashari, ci sarà il Sì. talk alle ore 16, l'ultimo della settimana, faremo il punto anche su tutti i giocatori del Milan impegnati con i nazionali, perché Bea qualcuno ha giocato, qualcuno titolare, qualcuno non è entrato proprio, insomma dobbiamo fare il classico punto sui minutaggi e poi un pochino di mercato perché ci sono questi due nomi che svettano un po' su tutti in questo momento, il sogno Lewandowski sullo sfondo, insomma, bisogna parlare anche di questo. Grazie a tutti, Bea, grazie, ciao, ci ritroviamo dopo. Grazie a voi, a dopo. Un saluto e un abbraccio anche da parte di Enrico Boiani, non perdetevi i nostri prossimi appuntamenti. Ciao.